bambini, oggi faccio l'olame. Oggi sono a casa del nonno a fare il lam. Che bello! Guardate. Wow! E poi cosa fai con quello? Li vendi? Sì. E quanto costa? Ma qui non c'è nessuna persona. Ma non c'è nessuna persona, però ti guardano nel video e chiameranno e diranno quanto costa lo slime? Quanto costa? Digli 2 euro. 2 euro. Oh, che meraviglia! Ma li fai di tanti colori? Sì. Quali colori? Li facciamo rosso e blu e poi giallo. Oh, che bello! E a cosa servono le slime? Devono per giocare. Ah sì? Sì. E per rilassarsi. Per rilassarti. Oh, mamma mia! Allora saluta tutto il tuo pubblico che ti guarda. Ciao. Ma più espressiva. Saluta, guarda, saluta, dici arrivederci tu. Arrivederci a tutti. Quando torni? Quando torni. Tu quando torni? A farci vedere qualche slime. Lo faccio rosa. Rosa, ma quando ci fai il nuovo appuntamento? Perché lo faccio con questo. Sì, va bene. Ciao.